Don Damiano interviene oggi sulla strage dello scorso 3 ottobre del 2013 nel Mar Mediterraneo. Fare memoria di quel tragico evento. L'arcivescovo compie oggi 4 anni dalla sua ordinazione, avvenuta in città lo scorso 5 settembre 2020. Intanto continuano gli sbarchi a Lampedusa. Cambio di guardia al comando provinciale dei Carabinieri, nominati 3 nuovi ufficiali ai comandi dei reparti di Canicattì, Licata e a quello operativo di Agrigento. 5 gli arresti effettuati al carcere Petrusa per aggressioni agli agenti della polizia penitenziaria della struttura. Gli auguri del ministro Valditara in occasione del nuovo anno scolastico. Forte presa di posizione del segretario nazionale della DC Cuffaro sulla sanità. I parlamentari regionali del Movimento per l'Autonomia chiedono un confronto sulle tematiche politiche più importanti con il segretario di Forza Italia. Ultimo appuntamento stasera della rassegna teatrale Premio Vigata Andrea Camilleri a Porto Empedocle con il berretto a sonagli di Luigi Pirandello, regia di Giovanni Volpe. Buongiorno, benvenuti col nostro appuntamento del 5 settembre, oggi giovedì. In merito al naufragio nel Mediterraneo del 3 ottobre del 2013 nei pressi dell'isola di Lampedusa interviene oggi con un suo comunicato l'arcivescovo di Agrigento, Monsignor Alessandro Damiano, il servizio. In merito al naufragio nel Mediterraneo del 3 ottobre interviene oggi l'arcivescovo di Agrigento, Monsignor Alessandro Damiano, mentre si avvicina la data del 3 ottobre, in cui si farà memoria non solo delle vittime di quel tragico evento del 2013, ma di tutte le vittime del mare, il cui numero è ormai impossibile da definire. Una nuova tragedia trova spazio tra le righe dei telegiornali italiani. È l'ennesimo naufragio con oltre 21 vittime, tra cui alcuni bambini. Solo in quest'anno, continua Don Damiano nel suo comunicato, si calcolano oltre 1000 morti nel Mediterraneo, un numero impressionante di vite spezzate che potrebbe essere molto più elevato, stando a quanto si riferiscono i nostri osservatori che dalla Tunisia hanno visto partire centinaia di barchini in lamiera affondati prima di arrivare all'orizzonte. Ciò che impressiona è lo stupore che ogni volta che avviene un naufragio ci colpisce come se fosse il primo e soprattutto come se non sapessimo che purtroppo non sarà certamente l'ultimo. Sappiamo che per quanto le politiche del governo stiano riducendo il numero degli arrivi, nessuna politica potrà mai riuscire a frenare del tutto i flussi migratori che coinvolgono oggi oltre 218 milioni di individui in tutto il mondo. Occorre dunque, afferma l'arcivescovo di Agrigento, un cambio di paradigma nell'affrontare la questione migratoria, favorendo canali di ingresso legali, rilascio più agevole dei visti e soprattutto incrementando notevolmente gli investimenti nella cooperazione internazionale per favorire un reale e giusto sviluppo economico dei paesi di partenza. Ci auguriamo, conclude Monsignor Damiano, che il Giubileo del 2025 possa essere il tempo propizio per ritornare a parlare della remissione del debito in favore di tanti paesi del sud del mondo ancora oggi soggiacenti alle influenze dei paesi creditori. E sono 4 anni di permanenza ad Agrigento da parte di Don Damiano, fu ordinato vescovo della città il 5 settembre del 2020. Gli auguri della nostra redazione. Proseguono gli sbarchi a Lampedusa, dove sono 76 migranti giunti a partire alla mezzanotte. Arrivano dall'Egitto, dall'Etiopia, dalla Siria e ai soccorritori hanno detto di essere partiti dalla Libia. Anche per loro, dopo un primo triage sanitario, è stato disposto il trasferimento nell'hotspot di Contrada Imbriacola, dove sono stati condotti 7 superstiti del naufragio, soccorso a una decina di miglia dalle coste dell'isola, avvenuto da parte della Guardia Costiera. In serata nella struttura sono giunti a
altri 54 naufraghi, tra cui una donna, partiti da Sfax in Tunisia. Salgono così a 156 i migranti approdati da ieri sull'isola di Lampedusa. Nell'hotspot, dopo trasferimenti disposti dalla prefettura di Agrigento d'intesa con il Viminale, restano ancora 150 immigrati. E l'Arma dei Carabinieri si rinnova con l'arrivo di 3 nuovi ufficiali. Il servizio. Oggi presso la sede del comando provinciale dei Carabinieri il comandante colonnello Nicola De Tullio ha dato ufficialmente il benvenuto ai nuovi ufficiali. Si tratta del capitano Davide Di Cambri, 31 anni, destinato al comando della compagnia dei Carabinieri di Canicattì, il quale succede al maggiore Luigi Pacifico, trasferito al comando dei NAS di Palermo. Quest'ultimo ha retto il comando della compagnia per 5 anni, nel corso dei quali si è dimostrato sempre vicino alle esigenze dei cittadini, intrattenendo ottimi rapporti con le istituzioni locali, svolgendo un'attività di coordinamento nelle indagini, da ultimo con quella Predator relativa all'individuazione degli autori di una efferata rapina a casa di 2 anziani di Racalmuto. Il capitano Marco Massimino, 31 anni, destinato al comando della compagnia dei Carabinieri di Licata, succede al capitano Augusto Petrocchi, trasferito al comando della compagnia di Vibo Valentia in Calabria. Quest'ultimo ha retto il comando della compagnia di Licata per 3 anni, in modo eccellente in un territorio complesso sotto il punto di vista della criminalità comune e organizzata, da ricordare la sua opera incessante di vicinanza ai cittadini del comune di Ravanusa in occasione della strage dello scorso 11 dicembre 2021 causata da una fuga di gas. Il capitano Lorenzo Longo, di 55 anni, assumerà invece il comando del nucleo investigativo del reparto operativo Carabinieri di Agrigento e subentra al tenente colonnello Luigi Balestra, trasferito al reparto anticrimine di Palermo. Quest'ultimo, in questi 3 anni alla guida del nucleo investigativo del comando provinciale, ha svolto numerose e complesse attività investigative su delega della direzione distrettuale antimafia di Palermo, delle procure della Repubblica di Agrigento e Sciacca, ponendosi come punto di riferimento per gli altri reparti della provincia, facendosi apprezzare dall'autorità giudiziaria. Tra le attività di indagine, quelle condotte con la procura distrettuale, si segnalano l'operazione antimafia denominata Condor, avvenuta lo scorso gennaio del 2023, e quella relativa al contrasto della consorteria mafiosa operante nel territorio di Luccasicola e Burgio nel marzo del 2024. Il passaggio di consegne tra i vecchi e i nuovi comandanti rappresenta un momento di continuità, ma allo stesso tempo apre le porte a iniziative e a un rinnovato slancio operativo. In quest'ottica il comandante provinciale De Tullio ha rivolto a loro gli auguri per un proficuo lavoro, certi che sapranno interpretare al meglio le esigenze e le aspettative del territorio, mettendosi al servizio della comunità per garantire la sicurezza e la tutela della legalità. Ai colleghi trasferiti ha invece rivolto le sue più calorose congratulazioni per i nuovi prestigiosi incarichi che sapranno assolvere con elevata motivazione e professionalità, così come hanno fatto in questi ultimi anni nella nostra provincia. Detenuti aggrediscono 5 agenti al carcere Petrusa di Agrigento, 5 gli arresti effettuati. Ancora disordine nel carcere Pasquale di Lorenzo di Agrigento. Alcuni detenuti nel primo pomeriggio di ieri hanno dato vita a una violenta protesta che si è trasformata dopo in una vera e propria aggressione nei confronti del personale in servizio nella struttura. Tempestivo è stato l'intervento degli agenti della polizia penitenziaria guidata dal comandante Gesuele Pullara, che tra tante difficoltà sono riusciti a stabilire la calma e individuare gli esagitati. Nei confronti dei 5 detenuti, sia italiani che stranieri, è scattato un nuovo arresto per le ipotesi di reato, resistenza, oltraggio e minaccia al pubblico ufficiale. Ancora momenti di tensione quindi nel carcere di Agrigento, dove nelle ultime settimane si sono verificati diversi episodi del genere. Qualche giorno fa 4 detenuti
Hanno distrutto una cella di transito e poi dato fuoco all'interno del reparto. Il SAPPE, sindacato della Polizia Penitenziaria, ha già preannunciato un sit-in per il prossimo 21 settembre. L'area detentiva è oramai governata da pochissimi poliziotti, ai quali gli viene richiesto di vigilare su più postazioni, posti di servizio contemporaneamente, dove tutti fanno tutto. Non vi è alcuna distinzione tra i ruoli, ci si arrangia come può. Il personale è stanco, avvilito e demoralizzato, praticamente sfiancato, quanto dichiara il sindacato SAPPE della Polizia Penitenziaria. Non meno di una settimana fa la parlamentare agrigentina del Partito Democratico Giovanna Iacono ha fatto un sopralluogo nella struttura denunciando una situazione critica. Anche ad Agrigento, ha affermato la Iacono, esiste una sproporzione tra la popolazione carceraria e gli agenti della Polizia Penitenziaria. La struttura agrigentina è sovraffollata rispetto alla sua effettiva capienza, aggiunge la parlamentare Iacono, anche a causa della presenza di persone che andrebbero ospitate in strutture adibite alla cura e all'assistenza. 6 colpi di pistola sono stati sparati contro i locali dei tecnici di Siciliacque e 8 cartucce di differente calibro inesplose sono state lasciate nelle vicinanze. Nessun dubbio sul fatto che quella messa a segno incontrata Piano Vizia a Cattolica Eraclea è stata una intimidazione. Si indaga però sul movente. I carabinieri, coordinati dalla Procura della Repubblica di Agrigento, hanno immediatamente sequestrato bossoli e cartucce. Incidente stradale a San Leone. A scontrarsi per cause ancora in corso di accertamento sono stati uno scooter e una macchina. Il sinistro è avvenuto nella serata di ieri a Viale dei Pini. A avere la peggio è stato il conducente del mezzo a 2 ruote, finito sul selciato. Lanciato l'allarme sul posto sono intervenuti gli operatori sanitari e i carabinieri. Il ragazzo è stato trasferito al pronto soccorso dell'ospedale di Agrigento in codice giallo, dopo aver riportato diversi traumi. Non è comunque in gravi condizioni. Al via la ricostruzione della dinamica del sinistro. Da una prima ricostruzione sembrerebbe che il ciclomotore in quel tratto di strada non possono circolare per un divieto di transito ai veicoli a 2 ruote. Le scuole stanno per iniziare. Ci arriva il messaggio del ministro dell'istruzione Valditala che formula gli auguri per il nuovo anno scolastico. Ve ne proponiamo uno stralcio. Care studentesse e cari studenti, cari docenti, dirigenti scolastici, dirigenti amministrativi, tecnici, personale ausiliario, personale della scuola tutto, che date le vostre migliori energie per il futuro dei nostri giovani. Innanzitutto un augurio di buon anno scolastico, un anno scolastico che inizierà nei prossimi giorni nelle varie regioni d'Italia, ma anche un ringraziamento a voi, personale della scuola, che negli anni passati avete contribuito al successo formativo dei nostri giovani. E quindi un augurio ed un ringraziamento. Quest'anno scolastico si apre con tante novità. Innanzitutto la riforma del 4+2, la riforma in via sperimentale dei tecnico-professionali, per offrire una formazione più moderna ai nostri giovani, per offrire nuove opportunità occupazionali, per mettere sempre più in collegamento la formazione, la scuola con le esigenze del mondo del lavoro. Poi entra a pieno regime il docente tutor, il docente orientatore, che già hanno iniziato ad operare nella seconda parte dello scorso anno scolastico. Docente tutor per personalizzare la formazione, per valorizzare i talenti dei nostri ragazzi. Il docente orientatore per fornire quelle indicazioni utili a far sì che le famiglie e i giovani facciano le scelte adeguate per il proprio percorso formativo e occupazionale. E partirà con settembre anche un grande piano di orientamento che coinvolgerà direttamente le famiglie in tutte le scuole per far sì che i genitori siano consapevoli delle opportunità che possono avere i propri giovani e quindi facciano delle scelte adeguate.
Poi ancora le linee guida, le nuove linee guida sull'educazione civica, per far conoscere la nostra Costituzione a 360 gradi, perché la nostra Costituzione insegna valori meravigliosi, il valore innanzitutto della persona umana che sta al centro, che viene al primo posto, ed è per questo che io parlo di scuola costituzionale, quella scuola che valorizza la persona dello studente, che valorizza la cultura del rispetto verso chiunque, verso ogni persona appunto, che valorizza il valore della solidarietà, il valore dell'eguaglianza nel godimento dei diritti e nella soggezione ai doveri, ma che valorizza anche tanti altri principi fondamentali, innanzitutto il valore della libertà, il principio della libertà, ma poi anche l'iniziativa economica privata, il valore del lavoro, pensate, richiamato in ben 2 articoli, l'articolo 1 e l'articolo 4, diritto-dovere, lo definisce il Costituente. E poi ancora l'importanza, per esempio, della comunità nazionale, il riconoscersi in una comunità che appartiene a tutti, che ci identifica tutti, che ha una sua storia, un suo passato meraviglioso di cui noi dobbiamo essere orgogliosi e che il Costituente ha chiamato patria. Ma dobbiamo essere orgogliosi anche dei tanti comuni, delle tante comunità locali che caratterizzano l'identità italiana. Come dobbiamo anche rispettare la proprietà pubblica e la proprietà privata, i beni pubblici e i beni privati. E anche di questo, anche dell'importanza della proprietà privata, si è occupato il nostro Costituente. Anche una educazione al rispetto passa dalla centralità della responsabilità individuale, non soltanto il primato, come si è spesso detto in passato, della responsabilità collettiva, ma innanzitutto la responsabilità individuale. E poi, proprio perché noi vogliamo integrare, proprio perché noi vogliamo includere, proprio perché pensiamo ad una scuola costituzionale che esalta i talenti di tutti e non fa differenza fra le persone, ecco, i corsi potenziati di italiano per gli studenti stranieri, per realizzare veramente una inclusione efficace, per far sì che nessuno rimanga indietro. E poi la possibilità di scegliere per la prima volta nella storia della nostra scuola, da parte dei genitori, la continuità didattica sul sostegno per i propri figli con disabilità. La formazione specialistica che partirà quest'anno scolastico per 85.000, per oltre 85.000 docenti sul sostegno. Insomma, ridare autorevolezza a chi si occupa del futuro dei nostri figli, ma anche dare sempre maggiore continuità didattica e migliorare sempre di più le opportunità formative dei nostri giovani. Ancora un affettuoso augurio a tutti voi e un ringraziamento per quello che fate. E a voi giovani, l'auspicio che la scuola, i momenti passati nelle aule, nei corridoi, nelle strutture scolastiche, possano essere momenti in cui non soltanto vi arricchiate, ma anche momenti che viviate con entusiasmo, perché per superare la crisi esistenziale che colpisce sempre più giovani, io credo che innanzitutto un ruolo fondamentale l'abbia la scuola, ma l'abbia anche la capacità di creare entusiasmo nei nostri giovani. Voglia di futuro, voglia di realizzare le proprie abilità, i propri talenti e i propri sogni. Un caro saluto a tutti voi. Passiamo dalla politica. La politica pensi di più alla salute dei cittadini, lo dice Totò Cuffaro, segretario nazionale della Democrazia Cristiana e il Servizio.
Sul dibattito relativamente alla sanità e sulle dichiarazioni del Presidente della Regione Renato Schifani interviene oggi il segretario della Democrazia Cristiana Salvatore Cuffaro, affermando: la politica pensi più alla salute dei cittadini. Mettere anche sulla salute degli operatori questi ultimi giorni sono stati caratterizzati dalle nomine nella sanità. Né politicamente né professionalmente sono riuscito ad appassionarmi al tema e ai nomi in questione. Il risultato credo però abbia del grottesco e puzza di prevaricazione. A colpirmi e commuovermi, continua il segretario nazionale della Democrazia Cristiana Cuffaro, è stata invece la notizia della scomparsa a Palermo di 2 infermieri che lavoravano in 2 importanti ospedali nella città. Fino all'ultimo sono rimasti impegnati in prima linea, coprendo turni di emergenza con una pressione lavorativa che solo persone di grande forza riescono a sostenere. Il loro esempio, continua Salvatore Cuffaro, ci ricorda che il ruolo strategico di chi si occupa di coloro che soffrono e hanno bisogno di aiuto rappresenta la vera eccellenza della sanità siciliana. A loro e a tutti coloro che ogni giorno con grandi sacrifici portano avanti un sistema sanitario che certamente non è perfetto, manca per esempio un supporto psicologico. Ove necessario va data la massima attenzione. Chiedo pertanto ai nuovi direttori che si insedieranno di dimenticare chi li ha sponsorizzati e di mettere al centro di chi lavora i malati. I cittadini, tutti, hanno diritto a potersi curare bene, senza attese infinite. La sanità, conclude Cuffaro, è un bene comune e il vero valore che la sostiene sono tutte le persone che con dedizione e passione e abnegazione si dedicano giornalmente a chi ha bisogno di cure. La buona politica deve occuparsi di questo e deve porre rimedio ove si verificassero lacune. E i deputati dell'MPA alla regione siciliana chiedono al segretario di Forza Italia e degli altri partiti un confronto politico necessario su sanità, manovra, enti e aziende partecipate. Il servizio. I deputati del Movimento per l'Autonomia dell'ARSI in un comunicato stampa affermano come sia necessario un confronto politico sulla sanità, sulla manovra, sugli enti e gli aziende partecipati. Un confronto politico franco e trasparente è necessario per impostare i progetti, concordare gli obiettivi, verificare l'efficacia dell'azione amministrativa, nonché rendere conto agli elettori. Lo abbiamo richiesto anche recentemente, lo scorso 11 luglio, al segretario di Forza Italia perché se ne facesse promotore indicando almeno 3 argomenti da trattare. Circa il primo appunto pare superfluo evidenziare l'urgenza sui punti per i quali l'indirizzo politico è importante, dalla rete ospedaliera all'integrazione pubblico-privato. Il confronto avrebbe impedito, sostengono i parlamentari dell'MPA della regione siciliana, le chiacchiere su vendette, rabbie, ire funeste di cui si va leggendo. Comprendiamo inoltre l'odierno rammarico del presidente Schifani su balletti inqualificabili e sul sistema incancrenito che va avanti da 20 anni. I parlamentari dell'MPA continuano nella loro nota che la sede del confronto costruttivo potremmo fare presente che nel ventennio ancora di cui parla il Presidente c'è da espungere un quinquennio che inizia nel 2008. In quel tempo, se si mancavano gli obiettivi, venivano applicate le giuste sanzioni, si recuperava un buco di 700 milioni di euro, la sanità regionale veniva stimata fra le prime in Italia, si valorizzavano i giovani medici e i funzionari amministrativi senza che esibissero alcun tipo di appartenenza. All'epoca era assessore regionale il dottore Russo e nella sede del confronto politico che si potrà raccomandare a chi di competenza la rigorosa verifica dei titoli posseduti e la veridicità delle dichiarazioni che precludono al conferimento degli incarichi a partire dai vertici ai dirigenti dal cui impegno dipende anche la salute delle persone. Ne conseguirà la rimozione delle irregolarità compiute senza attendere il dibattito pubblico, ovvero l'azione della magistratura contabile ordinaria. In quanto poi all'impiego delle risorse finanziarie, continuano i parlamentari dell'MPA, il governo propone la strategia attraverso la manovra finanziaria in tempi di siccità e di altre emergenze e dovrà archiviare la stagione delle mance che generano squilibri e sprechi. Su enti e partecipate, sempre in sede di confronto, concludono i parlamentari dell'MPA della regione siciliana, si dovranno conoscere i piani di sviluppo di ciascuno, la consistenza dei risultati ottenuti, i criteri per la selezione degli amministratori. Solamente con il confronto politico, la definizione delle strategie e la verifica della proficuità dell'azione amministrativa
danno un senso alla partecipazione di noi autonomisti alla responsabilità del governo. Sarà presentato oggi pomeriggio a Licata il nuovo libro di Francesco Pira, Piraterie 3, su metaverso e intelligenza artificiale, nel chiostro del Museo Archeologico della Badia Licatese. Sentiamo lo stesso Francesco Pira. A Licata la prima presentazione del mio ultimo libro, Piraterie 3, non poteva essere diversamente che partire questo ciclo di presentazioni dalla mia città, tra l'altro in un luogo straordinario come il Chiostro San Francesco, e di questo ringrazio sia l'amministrazione comunale che l'ente parco per la collaborazione, così come ringrazio l'amico Marco Bernasconi per l'assistenza tecnica. Sarà una presentazione completamente diversa rispetto al passato, perché sarà un talk show tra l'autore, due giornalisti, Angelo Augusto e Giuseppe Cellura, direttori delle due testate locali, e sarà anche ci saranno gli interventi della professoressa Merelinda Staita, che ha curato la postfazione, dell'editore Antonio Liotta e del poeta Lorenzo Peritore. Ma oltre ai loro interventi, la cosa nuova, la nuova formula sarà la possibilità di ascoltare un'interlocuzione tra il sottoscritto e quindi tra l'autore e tre giovani studenti o laureati che vorranno porre delle domande e che saranno lì a incalzare l'autore. Quindi vi aspetto per questa presentazione e soprattutto mi auguro che saremo in tanti e mi auguro che possiamo passare una bella serata parlando di intelligenza artificiale, parlando di nuove tecnologie, parlando di metaverso, ma soprattutto per parlare di come stanno cambiando le nostre relazioni sociali. Allarme violenza a Palermo, l'appello delle associazioni e sacerdoti, periferie abbandonate, giovani dimenticate, le interviste a padre Antonio Garao, parroco, e Maurizio Artale del centro Padre Nostro di Brancaccio. Diceva Don Pino Puglisi: se ognuno fa qualcosa cambierà. Ecco, noi crediamo in questo. Noi infatti in parrocchia ogni giorno abbiamo 35 bambini che, grazie alla provvidenza di Dio e ai nostri benefattori, vengono a studiare e prima di studiare a mangiare, e mangiano grazie alle cuoche che sono le nostre nonne che cucinano per loro. Bisogna dare attenzione ai nostri ragazzi. Noi, grazie a Terna, con i quali abbiamo avuto un comando d'uso per un bene appartenico, addirittura proponiamo intere settimane di vacanze in estate a questi ragazzi. Dobbiamo ritornare a sposare la periferia. Dobbiamo avere il coraggio di ascoltare i giovani, dando nuove iniziative, ad esempio dei centri aggregativi con persone specializzate, mettendo in movimento tutti i giovani che fanno il servizio civile, che vanno nei quartieri a operare gratuitamente e per il bene dei nostri giovani. Dobbiamo ritornare a fare quello che Don Pino Puglisi ci diceva: amare i giovani. Disagio giovanile, violenza, periferie abbandonate, ma abbandonate da chi? Da chi aspettiamo qualche cosa? Le istituzioni sono assenti, le istituzioni non sono assenti, fanno quello che possono, però lo fanno con tanto ritardo e spesse volte arrivano già quando il danno è stato fatto. Allora io penso e mi chiedo, perché penso che sia arrivato il momento di farsi delle domande tutti insieme: dov'è la società civile? Dove sono le agenzie educative, le famiglie, le reti familiari che spesse volte sono assenti, e quindi questi ragazzi crescono in un contesto di abbandono totale. Allora io penso che dobbiamo sederci tutti intorno a un tavolo e fare quadrato, perché la soluzione va cercata tutta insieme. Non c'è qualcuno che deve fare qualche cosa e qualche altro che deve attendere. L'esempio è quello del beato Giuseppe Puglisi: se ognuno fa qualcosa, tanto si potrà fare. Allora penso che la Chiesa oggi abbia un motivo in più per impegnarsi nella ricerca di questi giovani che ormai non hanno più valori, che non hanno più indirizzo. A questo punto noi dobbiamo offrire a questi ragazzi, come faceva Puglisi,
chi per noi è la via, la verità e la vita, cioè Gesù. Ma a questo punto dobbiamo fare un passo avanti tutti insieme. Essere vicino a loro e andarli a cercare nei luoghi dove loro vivono questo mondo di disagio. Linea alla regia per la pubblicità. Al via ieri presso l'isola di Favignana, una delle Egadi, la nona edizione della History Politics Summer School dell'Università di Palermo, con studiosi e ricercatori di fama internazionale che hanno discusso sul tema Cyberpolitics, politica e tecnologia, l'intelligenza artificiale e il nuovo disordine mondiale. Le interviste. Favignana è un luogo iconico del Mediterraneo e noi siamo molto grati all'amministrazione comunale di Favignana e al sindaco Forgione che per la seconda volta consecutiva ci ospita l'Università di Palermo e il Dipartimento di Scienze Politiche e Relazioni Internazionali. Questa è la nona edizione della History and Politics Summer School, per gli ultimi 2 anni appunto celebrati qui a Favignana, e il tema di quest'anno è davvero particolare perché affrontiamo un tema delicato, sensibile come quello della sicurezza informatica, ovvero della cyber security intrecciata con i temi dell'intelligenza artificiale. Sono temi che riguardano le relazioni internazionali, le scienze politiche, i rapporti tra gli stati e anche tra le agenzie private, quindi riguarda la sicurezza degli individui, delle comunità, degli stati, e oggi iniziamo un percorso, una scuola estiva con prestigiosi relatori e autorità del mondo della cultura, dell'accademia e delle istituzioni. Credo che la scelta di Favignana sia importante perché è la scelta di chi vuole parlare da qui, dal cuore del Mediterraneo, all'intera Europa in termini scientifici, di ricerca, di analisi sociale e culturale. I temi che si affrontano qui con l'Università di Palermo assieme ad altre reti di ricerca universitarie, c'è stata la prolusione del Presidente dell'Agenzia Nazionale per la sicurezza cibernetica, sono temi che riguardano l'attualità della politica oggi, l'attualità del confronto parlamentare, il confronto anche sui temi etici, morali, religiosi, come spesso ci richiama Papa Francesco, anche sui temi dell'intelligenza artificiale. Quindi Favignana ancora una volta si riconferma come un luogo di confronto politico e culturale e noi dobbiamo continuare su questa strada. Continuano a Messina i disservizi idrici, continue le segnalazioni alla comunità del comune. Presidente, soltanto l'1,2% della popolazione messinese in questo momento ha problemi con l'erogazione idrica, è stato detto in conferenza stampa da AMAM e Comune. Lei tuttavia continua a ricevere ogni giorno tantissime segnalazioni. Questa percentuale si concentra tutta nel territorio del terzo quartiere? Sì, probabilmente sì. Il quartiere Lombardo e Villaggio Aldisio ogni giorno, anche stamattina, alle 8:20, 8:30, questo quartiere Lombardo, Villaggio Aldisio 9-10, già non hanno più acqua. Quindi, ripeto, come ho avuto modo di dire, probabilmente la terza circoscrizione è sfortunata perché questo 1,2% si concentra qui. Tra l'altro va ricordato che il quartiere Lombardo, così come Villaggio Aldisio, non sono né zone A e né zone B. Io le ho definite le zone X, o mi viene da dire, come dire, i figli di nessuno. Il problema è strutturale, il problema è cronico e ovviamente a dispetto di quanto a volte la stessa AMAM o l'amministrazione possa pensare, non c'è nessuno che vuole giocare o che vuole fare delle polemiche sterili sull'acqua. Bisognerebbe anche riflettere sul fatto che questa amministrazione, così come più volte per carità in maniera fondata ha detto, è in continuità con la precedente, quindi sono trascorsi 6 anni. Quale potrebbe essere la soluzione? Lo si sta facendo già in questo periodo, vale a dire quello dell'efficientamento dei sottoservizi, quindi che proprio è partito dal quartiere Lombardo, ma che di fatto non ha nessuna utilità. Quindi nel breve periodo credo che vadano fatti
fatte, qualora appunto possibili, delle manovre anche come dire, in quelle che sono le condotte, le erogazioni idriche, in maniera tale da garantire anche a queste persone un maggior flusso di acqua, proprio perché Quartiere Lombardo e Villaggio Aldisio rappresentano una situazione veramente particolare. Creare una sorta, mi viene da dire questo, una sorta di presidio fisso per questi due villaggi per fornirgli acqua. Tra l'altro noi ieri in Consiglio abbiamo stabilito di convocare un consiglio aperto alla presenza quindi che chiameremo crisi idrica Quartiere Lombardo, Villaggio Aldisio, convocando, quindi aprendolo sia alla cittadinanza che vorrà intervenire, ma anche andando a convocare il sindaco, andando a convocare i vertici dell'AMAM, andando a convocare l'assessore. E la cosa grave in questa vicenda è che ormai si fa passare per normalità una crisi idrica perenne che questi due villaggi vivono. E si conclude questa sera alle 21:30 la sesta edizione della rassegna teatrale Premio Vigata intitolata ad Andrea Camilleri, l'ottava serata dell'evento patrocinato dal Comune di Porto Empedocle, della Regione Siciliana e dell'Enel. Vedrà salire sul palco di Piazza Kennedy la compagnia 72esimo Est, diretta da Giovanni Volpe, portando in scena il berretto a sonagli di Luigi Pirandello. Da Corleone a Sanremo, la triade band siciliana è in finale. La corrispondenza da Palermo. Dalla Sicilia a Sanremo per un importante appuntamento. Siamo felicissimi, è un'esperienza veramente unica, indescrivibile e penso che sia uno dei target che tutti i musicisti alla fine d'Italia, parlo ovviamente perché Sanremo è il tempio della musica italiana, ambiscono sin da piccolini, quindi siamo veramente felici al riguardo. Tutto è partito online, abbiamo mandato un inedito, l'inedito è stato ben gradito, accettato, da lì ci hanno chiesto poi di esibirci a Noto, Siracusa, per un'ulteriore selezione. Abbiamo fatto questa finale regionale, siamo tornati a casa vincitori, c'è stata un'ulteriore selezione al Sud Italia, quindi lì abbiamo praticamente conosciuto tantissimi colleghi provenienti da tutto il Sud Italia, abbiamo nuovamente vinto con il nostro brano Nightwalker e adesso siamo pronti per Sanremo, 14 settembre 2024, Teatro Ariston. La triade nasce 11 mesi fa tra Corleone e Marineo, ideata da mio fratello il chitarrista Leoluca Trombaturi, da me il bassista e Leoluca Sciani alla batteria. Dico tra Marineo e Corleone poiché io vivo a Marineo da 8 anni, il quale sono profondamente grato poiché ricevo tanto amore dai marinesi e anche da una persona in particolare che ci supporta fin dal principio di questa band. Il nostro genere è principalmente rock, infatti la categoria a cui abbiamo partecipato è il rock. Siamo contenti di aver fatto la scelta di iniziare un percorso con della musica inedita, per noi è stata una grande scommessa, ci teniamo perché è veramente soddisfacente riuscire a creare della musica e soprattutto farla ascoltare agli altri. Siamo stati contenti dei riscontri che sono stati veramente tanti, tanta gente ci è stata vicina, ci ha supportato, ci ha aiutato e ci continua a dare la spinta per andare avanti. Non abbiamo un progetto futuro, ma ci stiamo godendo il viaggio, è bellissimo partire da un paesino, andare in Sicilia, poi Reggio Calabria, adesso Sanremo che è un simbolo della musica italiana, quindi siamo contentissimi di continuare su questa scia. Portiamo tante conferme, tanti siti come i castelli, la passeggiata sul Monte Bonifato, la cupola della Chiesa Madre e il Museo degli Strumenti Musicali che ormai sono dei must, ce li abbiamo ogni anno riscuotono grandissimo successo, ma quest'anno portiamo tante novità. Un sito archeologico nuovo che è di proprietà del comune, che è quello delle fornaci romane in contrada Foggia, al confine tra Alcamo e Alcamo Marina, ancora poco visitato, abbiamo pensato di proporlo proprio al grande pubblico proprio in questa occasione. Vorremmo che veramente quante più cittadini alcamesi, ma non solo alcamesi, possano venire a vedere le nostre bellezze. Il fatto di visitare la città, va bene, ci offre tante altre opportunità, quelle di poter mangiare nei nostri ristoranti, di visitare possibilmente anche Alcamo Marina.
abbiamo anche tante piccole novità, chicche, la chiesa del Santissimo Salvatore che è un complesso monastico molto importante, ricchissimo di opere d'arte. Le guide sono affidate o ai proprietari nonché gestori dei vari luoghi e le associazioni che se ne occupano. C'è una importantissima collaborazione con i licei alcamesi che si prestano a fare il PCTO, il percorsi di alternanza scuola-lavoro, i giovani studenti che faranno da ciceroni, quindi impareranno a fare la guida. Ci sono alcuni siti che sono comunali, quindi ci saranno i nostri impiegati che ringrazio per la loro disponibilità anche nel weekend. Un motivo perché in questo modo si possa conoscere meglio e bene la nostra città. Il turista che viene qui per vedere i luoghi, come posso dire, tra virgolette, culturali, dovremmo capire con quale format poterli portare in dei siti che sono interessanti invece dal punto di vista imprenditoriale. E noi abbiamo una bella imprenditoria in provincia di Trapani che veramente possiamo vantarci di avere persone brillanti, strutture brillanti che danno lavoro. Siamo stati in crescita, il primo anno 4.000 presenze, l'anno scorso 4.500, speriamo di riconfermare almeno i dati dell'anno scorso. Molti turisti mi dicono non conoscevamo la città, non sapevamo che fosse così ricca. Abbiamo delle novità aperte quest'anno come il Museo dei Carabinieri, arriverà da Roma una divisa da corazziere molto preziosa, nonché un'altra di proprietà. Ci sarà una jeep della seconda guerra mondiale pure in esposizione. Siamo multiculturali perché abbiamo anche la presenza di una chiesa ortodossa, la chiesa di Santo Vituzzo che si trova nel quartiere più antico di Alcamo, utilizzata appunto dalla comunità rumena, farà parte di questo nostro circuito. Queste manifestazioni servono per ragionare, per mettere a fuoco determinate situazioni e poi eventualmente per il futuro capire come poter intervenire nel miglioramento. Il Festival delle Vie dei Tesori è sicuramente un appuntamento molto importante. Noi stessi dobbiamo imparare a conoscere bene la nostra città per tutelarla, per amarla, per proteggerla. Alcamo non ce ne rendiamo conto, ma è veramente una città ricca, possibili anche esperienze da fare. Per esempio quest'anno andiamo anche un po' fuori paese perché ci sarà la Tonnara Foderà, che si trova in territorio di Alcamo Marina, ma andremo anche a visitare alcuni siti a Scopello. E non dimentichiamo il Baio Florio, che è di proprietà di alcamesi ma che è in territorio di Calatafimi, le sorgenti di Chiusa che si trovano in località di San Giuseppe Jato ma sono di proprietà del comune di Alcamo. In questo periodo di crisi idrica cosa c'è di meglio che andare a visitare appunto questa sorgente, ci porta l'acqua nelle nostre case, tanto desiderata. Bene, questo è tutto per l'edizione odierna di TV Notizie. Vi ricordiamo che i nostri programmi si possono vedere in tutta Italia sul canale 268 del digitale terrestre per chi ha le smart TV, in streaming sul sito www.televideoagrigento.tv e il telegiornale sul canale 93 di Video Sicilia alle 15, alle 20 e alle 9 del mattino. E questo è tutto e vi auguriamo buona serata. Ovviamente i nostri programmi vengono caricati sul canale YouTube di Televideo Agrigento, cui potete avere l'accesso. Grazie della vostra attenzione, buonasera.